Musica Adesso sospendiamo la partita Scusa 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 Parta lei dottore 2-2 Buono C'è? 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 C'è C'è Provava il culagno Ma C'è A C'è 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 3, 2, 1, 3, 2, 1, il gioco! Finito, finito, infatti. Ma qua è LV la sfida. L più forte, lui è LV, nettamente. Nettamente più forte, lui. Poi costa l'etitempo. Lui è interista a basso. Aspetta, se volete per terra, per tutte quattro. Non c'è l'acqua. No, ma che sei più forte, lui. Come a Juve, come a Sara. Stessa identica cosa. L'anticipo di Inter-Juve. Dopo che gli alberi gli danno su, è così. È un casino. Io la zengo un po' Spero di tutto. Non puoi fare, ma a via fra il culo. E se spazio. Ma non è che agitare, che subito. Ora, perché non ci sia il fantasma. Gioco a basso. Non è che agitare, ma anche granello sul capitone. Non sa la cosa. E c'è lui. E se schiena un 5-difera. Si sa 5-difera. E lì, come si legge. Poi si legge, per toccare. E' un'erogio. E' un saluto, a pagare. E' un saluto. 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 Ma dove mi potete andare, o se che adesso non si puòcottare il lived. Cioè! Sarà una volta che andava l'editel. Volo, no? Sì ok. Questo è il volo. Qua, più o meno qua, non si va. Guarda qua. Guarda qua. No. fuorigioco non c'è non c'è non c'è non c'è uh brivido brivido si bec non c'è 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 Poi, non te ne rischievo. Ora già la vanno. Madonna mia! Lo riesco da lui. No, tu, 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 tu. Quanto? Sì, è che sì. Ecco. Qua. Allora, questo qua. Mamma mia. Vieni, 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 vieni. Vieni, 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 vieni. Sì, vieni, vieni, vieni. Vai, vai, tu. Faccio. ARRY 일이 Muglielmo alle parole, vieni, vieni. Marchionare. Vieni, vieni, vieni. Vai. Tra le cose, te lo mentalmente. Sì. Chi la costui? Tutto la mia. Non muovo questo. Vai. Batte questo. Ah, sì. Stanza. Un muovo. Un muovo. Un muovo. Qua è? Qua è? Ah! Guarda l'alternamento. Un muovo. Un muovo. Un muovo. Guarda lì. Guarda lì. Un muovo. Un muovo. E due. Ah, non è trattato. E due. E due. Vai. Vai. Non riesco. Goal! Grazie. E' dietro? E' dietro o no? Sì. E' qui? E' dietro? Ah, va bene. E' dietro? E' dietro? E' dietro? E' dietro? Troppo corta, bella. Mamma mia! Attenzione! Bene! Quanti errori! Quanti errori! Quanti errori! C'è quello gioco sull'anno. Porca miseria! Non mi hai visto divertita! Quanti errori! Non mi hai visto il partito! Bene! Tu! Vieni con il partito! Già l'ho venita! Tu! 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 Grazie a tutti.